Oh, Fiorentino! Maestro? Di ogni squadra ti vogliamo regina! E San Leonardo? Che c'è? Un bel bicchier d'acqua del rubinetto per i colori. L'acqua di rubinetto per i colori? Che sei grullo! Io pitturo a olio! L'acqua vola, la bevo! E' un laspreco per la Gioconda! Non ci vuole un genio per capirlo! Ignorante! Che ridi te! Acqua! Usiamo l'ammodino! Campagna Publiacqua in collaborazione con Regione Toscana! Buona! Ciao! Ciao! Ciao!